O Santa Famiglia di Nazareth, accompagnateci come nostri speciali protettori lungo quella via luminosa che porta alla santità del nostro cuore. La nostra vita a volte somiglia ad una stalla poiché sporcata del nostro peccato. O gloriosi San Giuseppe e Maria vi chiediamo di far nascere il piccolo Gesù nella stalla della nostra vita per illuminarla di gioia e per purificarla. Rendete la nostra vita da quell'umile greppia a quel gran palazzo in cui poter far nascere il figlio di Dio. O Gesù bambino, miracolo d'amore, o Gesù bambino, re degli umili, vieni a prendere dimora del nostro cuore. Si alode al cuore divino del piccolo Gesù, da cui è scaturita per tutta l'umanità la salvezza eterna. Amen.